Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. Gli alunni della classe 4A della scuola privata presentano il catto Cicinella. La rosa di Ciccinello La rosa di Ciccinello La rosa di Ciccinello